Climbing up this mountain, climbing up twice, hoping that I make it this time, but I'm so done with hoping Cause hoping needs to failing, needs to falling down this mountain, falling down again Oggi ragazzi roba grossa con Arno e Pippo Abbiamo un prete che sta facendo la passeggiata, se avete bisogno ancora di spiare Eh, tornerebbe buono un prete questo, così, no, ottimo, ottimo, dai, grazie Che bevossimi, che bevossimi Spettacolo ragazzi, so che adesso è finita la pacchia, adesso si va su di là, a piedi Inizia il calvario ragazzi, la varella Ancora bene ragazzi che possiamo spingere Dopo portage Come nei canali, le pareti d'inverno, le risali Per studiarti i passaggi Ti studi da neve qua ti studi i passaggi, no? Ci sono fattibili o meno Voilà, vai Filippo Eccoci al lago, ormai secco Mancano ancora 4-500 metri ragazzi, è dura quella bici Ah che bello qua, mamma mia Scendere su ste planche è un sogno eh Sembrano fatte apposta Per la bici Passato tante volte a piedi ma In bici mai era ora Dura eh? Fortuna che ogni tanto si può anche spingere Sa tutta in spalla, è veramente dura Ma hai paura oggi di bagnare la bici Marco? La bagno apposta perché poi quando la tiro su E il sole soglia la neve, eh Mi goccio là addosso E quella è tutta una... un toccasano Geniale Lavorarla in bici ragazzi, sì sì Bici sulle spalle E via E via Ciao Buona passeggiata Buona bicicletta allora Grazie Poi il bello che tutta questa salita Mi ha beccato nessuno a parte quel signore Lì in fondo Uno solo Quando ci ha visto con la bici Ma scusate un attimo E' stato andato E' il rifugio Rifugio ma come... Ah non c'è rifugio? No guarda che avete sbagliato Non c'è nessun rifugio Allora andiamo in cima alla Varella In cima alla Varella con la bici Non avevo mai visto in 50 anni di vita Una roba del genere Adesso siamo alla forcella Tra Conturines e la Varella Adesso sulla tirata finale Portage di nuovo E' oggi un bel po' di portage Perché La Varella son 1.3 Di cui quasi tutti Portage La spinta eh Eh sennò son matti ragazzi Non li vogliamo Non li vogliamo Ecco allora Cima Badiotta Cima Marebana Arno Qua sull'abisso Guarda che figata ragazzi Mamma mia Mamma mia Climbing up this mountain Climbing up twice Hoping that I'll make it this time Queste le fatti eh Sono arrivati su a malapena piedi Oh dove vai? Oh cioè ragazzo Dove vai? La salita finale che ci porta alla cresta Gradoni belli alti Che sbucchiamo Sulla cresta Stiamo arrivando in vetta ragazzi Guarda la croce Ci siamo quasi eh Quasi fatta eh Pazzi incredibile ma vero Croce di vetta Lavarella In bici Pippo e Arno Complici di questa pazzia Pazzia che a noi piacciono eh Pazzia che a noi Pazzia che a noi Pazzia che a noi Ci see Mora qui è vietato sbagliare se tocchi il manubrio è un casino se si vuole i piedi è un casino Pippo è impegnato nei passaggi per arrivare in cima belli esposti, si ti cade la bici passaggi ostici, due pedoni, erano lì che barcollavano che mi piacciono? che è un casino? che è un casino? che è un casino? che è un casino? Sì, non fai tanto il figo che sei capace nelle bici, non fai questa roba ma dai, vergognati, questa è la cosa più scivolosa del mondo Il terreno più scivoloso mai trovato in Vitania Ehi, qui Occhio all'abisso, occhio all'abisso Pippo che arriva Eccido Il terreno più scivoloso Luce spettacolare, ambiente da favola, sentiero da urlo Buongiorno! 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 Per questo sì, vale il viaggio, eh? Questo pezzo Vai Pippo, molla! Non credere, prima placche lassù, poi un po' di erba, poi ghiaia, poi sto sentito qua vicino al lago Questa è una roba atomica Tanta roba! Questa è una roba atomica E' un po' di erba Inizio, come un pò Come si può riconoscere? Come si può riconoscere? E' il primo che può riconoscere? E' un po' di erba E' un po' di erba E' un po' di erba in bici, fatto che vorrà dire che questo inizia a trattare a spingire? spingiti, spingiti vuol dire buttarla giù a manette buono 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 vai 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 giro fatto ragazzi wow concluso il giro senza infortuni quello è importante in bici